Mi ricordo quando eri piccolo ero così, ero proprio una giavaca. Che cosa vuol dire chiavaca? Chiavaca, chiavaca vuol dire una cosa bella. Tu sei una giavaca perché sei bella, io non sono una giavaca perché io non sono bella, hai capito? Uè uè, l'ha giustato i pantaloni, tieni, tieni. Grazie zia, sei veramente una chiavaca. Uè, è come per me, tu stufa dente e merda, ma guarda un po' che sono stupato, cos'è pazzo?